distratto, tu ti davi da fare e non c'eri affatto, oppure ti muovevi con un ronzio d'insetto che mi assopiva. Avevo le palpebre in bilico, entravo nel ciclico avvertimento di caduta di mani per tornanti, di caduta di sonno in blocchi pesanti. La distrazione, questa effusione, sgretolamento e spargimento della molto inutile attenzione, ridotta a polvere e debolmente io ti avvicinavo e ti accostavo sbagliando i tempi. A memorabili esempi di abbandono, di incontro ti ascolto, ma non molto, intuisco però la giravolta degli oggetti, tu aspetti di vedermi passare abbracciato a qualcosa che mi sta giostrando, mi aspetti per salire, mi stai stringendo i fianchi, sei entrata nella stessa distrazione creata perché potesse accadere qualcosa, e tutto succede quando tutto riposa. Suoi sguardi rovina e se ne accorta appena troppo tardi, nostra fortuna. Ero distratto e fatta tu sei di svista. Se fossimo simpatici uno all'altra saremmo specchi, opposti riflessi, limpidi e inebetiti tra se stessi.